Ehi, col combattimento facile! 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 Scommetto che hai un tesoro! Caccialo fuori! Va bene, va bene! Ma potrei tenere la mia coppia di venti e correnti del mare dei relitti beige terza edizione? Beh, siccome ho già la quarta edizione... D'accordo! Come osi attaccare la mia nave? La borsa o la vita? Assaggerai il mio acciaio prima! Angard! Touche! Sto tremando! Sto tremando! Davanti alla mia faccia devi restare impietriti! Oh, oh! Dovrei fare un paragoniardito! Preferisci essere sepolto o cremato? Un po' come le ragazze che hai corteggiato! Sei più repellente di una scimmia ineglici! Somiglio tanto alla tua fiancée? Somiglia a quel fesso di mio zio Vito! Oh! Hai vinto! Dammi il tuo tesoro! Tu avanzo di brodo rancido! Il tesoro è tuo! Siamo carichi di bottino! Siamo carichi di bottino! Il tesoro è tuo! Siamo carichi di bottino! La prima domna pumice degli hanno scelato! Siamo carichi di bottiglia! Ho destino un po' Meglio che te ne parrai prima di farti male. La borsa o la vita? No, io avrò il tuo bottino. Davanti alla mia faccia devi restare impietrito. Dovrei fare un paragoniardito. Sei il mostro più orrendo mai creato. Un po' come le ragazze che hai corteggiato. Preferisci essere sepulto o cremato? Chi lo dice lo è. Ucciderti sarebbe un trascurabile omicidio. Allora uccidere te sarebbe un trascurabile fungicidio. Sei più repellente di una scimmia in neglice. Somiglio tanto alla tua fiancée. Hai vinto. Il tuo tesoro. Il tesoro è tuo. Siamo carichi di bottino. Allora. Allora. Siamo carichi di bottino. Così sei un pirata, dici tu. Dovrei provarlo, dico io. Sono qui per saccheggiare il tuo tesoro. No, io avrò il tuo bottino. Angard, touche! Ah, basta coi cliché. Sei più repellente di una scimmia inegligé. Somiglio tanto alla tua fiancée. Ucciderti sarebbe un trascurabile omicidio. Ah, beh. Ogni nemico io l'ho sempre annientato. Col tuo fiato sicuramente l'avrai soffocato. Sei il mostro più orrendo mai creato. Un po' come le belle ragazze che hai corteggiato. Hai vinto. Dammi il tuo tesoro. Il tesoro è tuo. Siamo carichi di bottino.